Ho un mal di testa Che mi sembra di averci dentro due furetti che si pigliano a cazzotti Di continuo È successo una cosa! Ma una cosa? Di un posto! Stefani! Oh mio Dio Cos'è c'esso qui? Cos'è c'esso? Abbiamo bisogno subito di una panza È urgenza Un'ambulanza ha sparato a mia moglie Cos'è c'esso? Che cosa hai fatto? Io ne ho sparato Sono venuta e ho creduto che fosse catturare Pronto? Sento una cina che si avvicina Siete nello showroom? Sì, sono nello showroom Siete nello showroom? Esatto, nello showroom Siete nello showroom? Sono nello showroom Mi sono spiegato Sì, signore Siete nello showroom? Stefani, la panza sta arrivando Mi sono spiegato Ehi, ehi, ti senti bene? Che sono incinta, lo posso dire? Lo stiamo perdendo L'ha preso una botta Non credo che i miei menti la riguardino Che le ha detto? Si può sapere? Aspetta un figlio da Pupo Filiberto e il Valerio Scanu Ed è la campionessa delle dive Ora Viene schiaffeggiata Controllano il match con la scienza Prima Led Scissor Poi Lance Springelbo E a chiudere il trittico Abbiamo il Bulldog È finita Polish Hammer La martellata polacca Tirata un po' più in alto Rispetto al cuore Ma che fine ha fatto mia madre? Magari mi si stanno cavando gli occhi Oh